Giu! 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 Piano, piano! Oh! Piano, piano! Ciò vorrei oggi, ciò vorrei... Ciò vero, ciò vero! Andi, ciò vero! Andi, ciò vero! Ehi, ehi, ehi! Oh, no! Non ci fai così! Oh, che cazzo fa! Oh! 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 Basta! Basta! Lascialo! Basta! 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 Guarda! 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 Non mi toccare, non mi toccare, non mi toccare, non mi toccare, le morti, le forti non mi interessano, sono solo le morti, non portano a giù con me.